poesie e aforismi la notte a volte ravviva una pianta singolare il cui bagliore scompone le camere ammobiliate in cespugli d'ombra la sua foglia d'oro si regge impassibile nel cavo di una colonnetta di alabastro attraverso un peduncolo nerissimo le farfalle povere la salgono preferendola alla luna troppo alta che vaporizza i boschi ma subito bruciate o sfinite nella battaglia tutte fremono sull'orlo di una frenesia vicina allo stupore intanto la candela con il vacillare dei chiarori sul libro nel brusco sprigionarsi dei fumi originari incoraggia il lettore poi si inclina sul suo piatto e affoga nel suo alimento grazie a tutti Grazie a tutti.